Uno, combattete. Niente paura, arrivano i nostri. Sì, si torna a combattere. Riproviamo. Sì. Vien po' le poche. Just un calco. Oh Sento la quindici uccisi un po' pulici Sta molto lungo Ho come una sensazione di bisogno Torna a combattere Ha preso il comando Riproviamo Oh Beh, è una fase che capita Ecco così si fa Sono inarrestata Preparatevi all'impatto Vantaggio perso Sottomettiti al mio volere Libero la donna Allora Dove eravamo in me? Ho preso il comando Fuori Ecco fatto Mezzogiorno di fuori Riproviamo Riproviamo Ho come una sensazione di desapevole Ho come una sensazione di desapevole Sotto come da forte Sotto come una sensazione di desapevole Sotto come una sensazione di desapevole Sotto come una sensazione di desapevole Un nuovo Oh Oh Preparate il capo impatto Sono inarrestabile Si torna a combattere 5 uccisioni Rimettiamoci al lavoro 4 uccisioni E' una bevista Sono tornata 3 uccisioni rimaste Resta una uccisione E si torna in gioco Pagosita Conclusa Rimu posto